E Dringhiris, agenti de Telecosta Smeralda, Deus è Enrico Puzzolu, Deus sempre in compagnia del suo maestro Simone Grussu, dell'Accademia dei Son de Musica Sarda. E ho indiri l'ompeuso a conosci su strumento Gosarua, che tu sei maestro, su sonetto sa fisarmonica. E noi c'è cosa mera de strogai. Noi io po' di questione un bello pacchetto. E iniziando su parte su diretto su Dringhiri sono su de Sardegna. Ciseusu Simone, moi a bella bello cominciausu, come ti sei accostumato a fare dessa storia, a conoscere questo strumento, cominciausu a strogare, iniziando sa storia dessa fisarmonica o su zonette in Sardegna. Beh, di sicuro, come il nostro inghizzo, dopo ragionare un pacchetto, giusto pago pago, non di furo pago tempo, sa solo su nomini. Poeta in italiano è fisarmonica, in sardo in mezzo di narranta matriperla, che è arrivata da madreperla da su materiali dei stastus, dei buttonisi, ma accostumata a tutte pure sono e sonette. Poeta nodo differenziata da sorganittu, che esti sempre in una fisarmonica, ma esti un altro strumento, una reusu, questa funzione in maniera meda diversa. Dunque, a noso, si casa tutte fisarmonica, poi si comprendi. Tanti commenta in Ghizzannai, sa fisarmonica non è un strumento che nasce in Sardegna, tanti può specificare. È un strumento che mo sesti vinica su titolo del strumento sardo, dignitosamente, io voglio però... A casa esti apposentato bene in musica de Sardegna. A posto bella ragina de sicuro. Su Goru, del suo strumento della fisarmonica, è sancia libera e quest'ancia nasce di podosonai in Cina, in Oriente, annus e annus e annus faidi. Ed è arrivata in Europa in tempus e tempus un strumentoso su scambius de genti, de altre cose. Io penso che sia da giusto a partire Europa. Dunque, su primo brevetto de fisarmonica è stato a Vienna de Cyril Demian in su 1829. Tenete un reperto storico, stravanao. Questo è mio, dopo Chicago a lungo e dopo ragattavo, dopo sravavo da uno che vende di antiquariato, fu vendendo i documenti giocattoli, ma questo non reso che preso manco s'accosta da meta, a questa che si saprì tipologia di fisarmonica nareuso che esti danneggia un meta però proso manco su principio base nareuso che è questo tastus a intro sancia che vibrala e su mantici in cartoni in paperi chi esti su voddi chi pompa da saria e va di vibrare sancia. Questo è diatonico, dunque si accosta proso a su sistema del sorganetto. Sorganetto puro, in moi puro, a dolomanno accostuma da si sbaglia in meta. Se uso sempre ragionando di fisarmonica, questa è stessa fisarmonica unitonica o monotonica. Dunque, può fai su discorso perché tu più semplice, in adesso che chi devo cracco questo bottone che aperro e serro su voddi e faccio su proprio un'notta, ma in sorganetto chi devo cracco questo bottone, aperro faccio una nota, serro e faccio un'altra. Apertura e serrare avanti due suoni differenti si consumate questi bottoni. Esattamente, però questo succede a sa parte destra ma a sa parte sinistra pure dessa organetto.
noi teniamo i bassi che sono i bassi standard nareuso. Questo è un altro sistema che è inventato in dia da poter ragionare meta. Ma nareuso che questo non è scetti l'unica informazione che tu distingui da sorganito. Deo posso dire che questo è uno strumento proprio diverso sia a fisarmonica sia a sorganito, denti sa proprio dignità di strumento su punti bello su ambaduoso, però punti due strumenti diversi, su denti due valori e due repertori su diversi. Este un incontro, una competizione in capa più che altro estetica, poi sono che ne comprende il sono se non si va dei gusti al ragionamento. La prima cosa che uno punne da quando non conosce questo strumento è sta mannesa, proprio sa dimensioni che sa fisarmonica è per un man da sorganito, ma non è unica distinzione. Poi da sorganito poi da parrai a intro certa tonalità, potete usare meta popolari che in Sardegna questa tonalità di do, fa o pure fa si bemolle, funti sono su chi con sorganito presenti in meta in Sardegna, ma con noi con questa fisarmonica tornai potete fare do, fa mi, la, re, sol, potete cambiare ogni tonalità di questa fisarmonica esti un organo importatile. Dunque, potete fare che si sia modulazioni, di fatti questa fisarmonica esti in per fortuna, uno strumento che si suona in conservatorio. Esti meda pro valori de canto dessa considerazione che ad l'umano di donanta. Entrare in Sardegna, caliviera su Rempus e come cresce a vince impero dessa fisarmonica e a onde ha riposto meglio in rasarregenis, in cantus, in vallus. Dunque, 2 anni ago a Punghizza a fare una ricerca a sua proprio questa cosa. Quando e commenti questa fisarmonica è arrivata in Sardegna, chi i punti stetius esprimono suonatori, si poteva suonare, una data come esatto strumento so certa non data neus, però sono sicuro che in Italia è arrivato primo grazie a Paolo Soprani che è andato a scrivere questo strumento e ha iniziato a fare una produzione industriale dalla pura stradella i sanno su manco fiantacussu poi è arrivato in Sardegna siamo traballenti a sua questa cosa ma con me da probabilità di fu su proprio Soprani che si fu in cotto si sonetto e di fu arrivato a Saviera de Castello ma ci siamo ancora traballenti però manco fianta a sa finita sottocento primo de anno adesso noi 100 nareuso e questo strumento è iniziato a pragi meda poi esti sì un pacchetto umano tem peso però primo costata meda pro spago e dunque se tu potete permetti già i dottus e tenendo la potenza de sono meda forti che da costeglioso è la unedasa possono la unedasa ci via suido meda custus invece ti rendi pago saria nosu teneusu uno sono meda forti con pago strobo potete suonare no? Sono i custrobi questi gusti da podera e bracci. E i suonatori si primo i antichi su fare suonare a pizzo su una catira su una mezza dunque su peso non c'entra a meta e dunque si regione di primo a sua importanza dei vascius per quanto riguarda la sua musica dessa tradizione sarda i vascius imperano i bassi standard che è un sistema che è inventato in Italia bassi standard in naiga ogni villa è precomposto nareuso dunque una villa di contrabbasso basso su mannu maggiore su minoreddu minore settima e settima diminuita in sa proprio fila nareuso poi chi voi pesaus o cavaus da un punto di riferimento pesaus o cavaus de quinta nareuso chi seus in do pesaus andaus a sol re la mi e si che io si cosa facciai in sa musica dessa tradizione sarda commenti su già questionavo 4 strumenti a ragionare su meda già idotto in maggiore dunque se uso maggiorauso in sa musica sarda poi quanto riguarda invece sa mau diretta noi fadeuso si scala poi sa fisarmonica chi t'ha fatto commenta altro su strumento include a sa chitarra sa fisarmonica pure a
a cicau de vai su chi pragiada, e ta pragianta presenti ballusu. Dunque sa fisarmonica pure quando è arrivata ad inghizzau a fai i ballusu chi fa dianti slauneddas. E a pizzo de gusto non ci stupera questa pregunta, no? Poi doiesti questa curiosità, quando di lompinti modas strumentus nosu a inas nosa de voras costumanta lompi con su nomini che ci danno in voras e che una volta di bittinti che una cosa de no vinzas de tecnica o di altra cosa. Sa fisarmonica ha influenzato i ballusu, ha arrivato a conzao sa maniera de sonai o andare su spiu scetti su che ci via raggiai. Cioè, in noi è entrare come sono o finza come tecnica di esecuzione, come melodia. Sa fisarmonica, quando è arrivata, ed è arrivato precisazione con gusto sistema puttonesi, isprimas, ad iniziato a fare su chi pragiada. I sonatas della unedas, dunque si esprimu sonatas che hanno fatto i fisarmonicas, vienta con sonatas a scala. Si chiede si scale che vedete la unedas, dunque notas e picchiatas precisas da singhizzo con sintrada e s'accabbo. Poi sa gente di comprendiada e ovviamente questo balluso e in cui non si bessiada. Però, tornando a questa domanda che giustamente mi ha fatto, sa fisarmonica poi a bello ad inghizzare fai un repertorio cosa sua. Dunque sa ballusu chi pragianta su proprio tenienta più virtuosismo su chi però non si può diventare più fai con il launeddas. Poi te tenti questa scraisi e queste estensioni in cui non ci potete stupare. Sa fisarmonica invece non si poteva suonare sin do, però ci poteva pure andare a solo. Si poteva fare cosa che in italiano si arriva su modulazione. E in capasa poteva suonare, ma questa è una questione più umana, che questo periodo, questo tempo del pago maniggio della uneda, senza noi gente, può dire che dopo si relatare e vince a concentrare a strumento su più pratico. Non tocca da si scarescica quando uno strumento o su una ina inghizzata a essi imperau, poi srepidi. Sa fisarmonica, che ti fa dire? Te in mezzo più forza di una launedda. Scusa, dove devi suonare 4, 5, 10 ore. Un launedista sta suonare parecchie ore, fianta bravo su meta e teniente su idue, però a suonare giornate ed è una delle piedesse. Dunque, a questo è risolvita questo problema. Attenzione, ho posto in difficoltà di launedda, pure che in un momento, commenta Madinau su maestro Luigi Lai, fisarmonica anti dona un fado e la uneddas che uno anti dentro un momento in cui pianta rischiati de sparezze di adesso non da suona pronemus questa sa gente obbia da fisarmonica obbia da altro strumento non grazie a Deus poi la uneddas pure anti torrà a piegare campo e moi due punti scuola e si andare in avanti però o indiri sa fisarmonica come ti sa gatter sa fisarmonica a don umano come tapponno prima è un vago più difficili de sonai des organi costa dopo che tu de brusu e purtroppo doi esti ignoranza bonaria in suo senso che non si comprendi che degli esti distinzioni tra questo strumento e quest'altro strumento s'organito non poi di vai sul repertorio a scala chi fa di sa fisarmonica si poi da costa in meta due punti strumentista sa che punti in meta de valori e chi va in meta sonata de schiventi fai sa fisarmonica però non anda mai a rannesce a fare questa su strumento si du proibiti e dunque in modo esti questa moda in meta spicciocco su punnanta a studiare il sorganito po' fortuna te sono contento torna rapiti però tocca a Sarragodai che sa fisarmonica tedi un repertorio d'otto su e tocca da cicai de tu preservai de tu sravai e dunque tocca da sighi andi bogai leva nova sa de sonatorisi. Narami una cosa, entre questa moda di fisarmonica e questa tra buttonisi cambia vinzasa il repertorio, cambia vinzasa i sonarasa? Prima punno che questa esistette a su primo sistema de sonetto de fisarmonica si entrata in Sardegna
poeta singizzu de fisarmonica sa fadianta questo sistema sa buttoni si 10, poi questa tanto inventata poeta andà meglio a schisonata sa tastiera in Italia, poi sonai con su suono dessa fisarmonica. Però ovviamente un sistema con cui teniamo più confidenza in Reus e dunque hanno fatto questa innovazione in Reus dessa fisarmonica con questo sistema e questa tipologia di fisarmonica è questa che è andata prosa innanzi in Sardegna. Dunque si può usare pure che tutto il sviluppo dei nodas e dei sonatas è stati fatta con questa estensione, no? Questa è una scala, no? Un'ottava da do a do e in questa invece si può usare che se do e do è in questa distanza, è meda prospettica, dunque si può fare a floriggio tenere i diti su meda attaccati su consaggio, dunque non è prusu adatta a fare sul repertorio tradizionale. Si può di fare che non c'è problema, tenere sicuramente altre cose meda del valore in prusu, questa costa tenere tutti i suoni reali, noi invece di usare il registro, è una cosa un po' più tecnica, però potete usare che posso che riguarda a questa fisarmonica, questa è questa tipologia classica prusa adatta a fare sul repertorio della tradizione sarda. E usano questa fisarmonica o indiri esti naturalizzare la sarda, però desti entrare come uno strumento foresteri. I sardus hanno imparato a fare questo suono? Nareus che i sadrus non hanno inchizzato a fare il sonettus, che l'incuno ha fatto un mestiere po' accodrai sancias, dunque sa parte interna che fa di suono, doiesti che l'incuno che arrangia dei sonettus, però proprio andivai de una de no. Non c'è mai stato un nemus. Però manca ci sia su ogni mano su uno suonatore di perici di commenti. Funziona nel senso che noi si dimostra di da bogaso sa carena di da spollauso e beuso e testi su misterio. Dunque, da onde da grazie, da un dopo bogao su govecco questa mascherina se poi da sfainti su richiesta Nereus è una cosa che da fa tipo bellezza, però Nereus commenta pure prima che su chi fa funzionare questa fisarmonica è noi a intro. E che succede? Succede di che quando premo un tasto in noi si alleva, si indipesa e fa di aperti su stampicetto che fa passare saria. Quando passa da saria in noi sancia, poi di vibrai, poi di tremugnai. Narauso. Dunque, invece, chi funti tutto serrauso, chi su sonette bello, che è tutto stampato, bestia proprio. Però in noi possiamo suonare che non fai son, ma che deu cico de dirai 10, non fai son, ma che deu craco. No? Fa di su son. Dunque, e poi questo funti il registro, su funti una cosa ancora più tecnica, e ci funti stampicetto più piccolo, che funta intro, fai a truzon, su paghetto pro bacio, su paghetto pro saccuto, su nareuso che a consanta su sono a maniera di stroscica all'inquun altro strumento, hai chest. Esti proprio 10. Nareuso che ci canta de vai, tremugnai, un'ancia, una linguedda, nareuso, o un'altra, poi ci cai de strocci, uno sono, un paghetto proso a cuzzo, uno pro bascio, de nareuso da su basson, bandoneon, organo, proprio imponenti, finza si arrivai a violino, clarinetto, piccolo, con stessa prusata, proprio una tre proso squillanti. Un'altra parte interessante di apparare di questo strumento è questo che naraso in italiano il manti, c'è in sardo di naraso su voddi. E questa cosa che noi in dover in diserra si immagina caratteristica della fisarmonica. Sì, si può dire che questo è il subrumoni di questo strumento. Grazie a Saria, questa fisarmonica è uno strumento areofono, funzionata con Saria, non si è preso scarecci che mo' ha dato fisarmoniche elettroniche, però
sa fisarmonica nasce aerofona, dunque funziona grazie a su vodi, a saria. Si intende su Zuli, Questo è proprio su sono dessare da so craccandi uno buttoni che va ad andare scetti saria che non fa i sonus. Quest'aria esti den portomanno, come potete immaginare, poi grazie a saria nosu potete fare gestionare questo strumento, tu potete fare i sonai. Dunque potete fare uno suono basso, ma pure cresce. Questo scetti grazie a suo controllo dell'aria. In forma accanto un disesi farendo i bogai per pruso a manco. Grazie a su vodi devo tenere su volumi. Posso azziare o abbassare su sono dei miei preferiti. Questo è importante in me da quanto riguarda il suo ballo sardo. E sti vinzas a sa manera che imperante suonatori e fisarmonicistas finzas a pondi bogai un altro maneggio del suo strumento, questo ritmico. Sì, sì. In questa situazione, in questa musica tradizionale sarda, quando fate i ballo su vodi è den portomanno, poeta. Per quanto riguarda su ballo, noi poterai su passo, che è questo che permette ai ballatori di intendere su passo. Dunque, se chi devo fare questo che è su passo, però non dono sa ritmica con su vodi, e ti succede che i ballatori non riescono a intendere su passo. Dunque, se ti devo fare, mi devo aiutare con su vodi e ci cai de donai su passo. E sigo. Esti sa terzina tipica dessa musica sarda. Grazie a su vodi. Dunque tocca a Zellena in meta ai suonatori giovani su di consiglio gusto. Zeu sull'ompendi, a s'ultima parte, questa prusu biazza dessa trasmissione, onde intendeu i sono su sonendi, e antes de rilassare a sa dimostrazione su chisas e sonai, toccherà una cosa, tu hai imparato de un maestro che ha imparato una moda de sonessa fisarmonica e tu bitis in antes di questa moda. Questa è una precisazione importante. Come appena prima, due repertori su due strade importanti si può quanto riguarda di sonatas del suo ballo. Due maestro mannus des tempus passaus che antisichiu pruso s'allinea ai scala della un'edas, dunque a torranta pruso e ballo fatto su dai maestri umani come Tannaraus Antoni Lara, Fice Dumelis, no, sonatori den portumano per quanto riguarda il Launedas e altri sonatori de fisarmonica che invece si chiudono per una strada virtuosistica anti sfruttare le possibilità che questo strumento di onada, dunque hanno fatto virtuosismo, su modulazioni e altre cose, a chi però attenzione non si può fare con il Launedas. Deus stau allievo del suo maestro umano Ignazio Orbì, che è bene a mancare de vago, ma isso è stato sempre meda rigoroso per quanto riguarda questo, che poi isso narrata che noi dobbiamo fare il ballo sardo a fisarmonica, non si dobbiamo scarecci che andare a ribalzo da il launedas, dunque dobbiamo fare su ballo e scala, e a me piace, quando mi mostro e mi presento, naro che ha posichio sa linea che isso mi ha mostrato. E dunque se mo posso scutto mi ha da piace si fa intendi fiudedda uno dei primi balli se potete suonare su primo ballo a scala che isso mi ha mostrato. Pensando su, devo ridurre grazie per questo viaggio, manca i gruzzo, Ianta Zerbiri, puntaras e puntaras a può conoscere sa fisarmonica, può conoscere il suono sul sardo, però circa su dentro di bogai su me lo su chivoreso, su manco aici esigo noto una parareda de questa questione. Ti lascio con Fiudedda. Fiuredda, e insando su Simone fai intendi Fiuredda.